Cantac, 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 e della viva la vacca del cicero del popolo italiano, a costa più, buonasera, buonasera, oh quanta bella gente, ma sto paese è chito di calore, gioia e divertimento, e una cutrella di polenta, oh che ce la mangiamo, tutto quanto mangiamo la polenta, grazie, grazie, di essere qua, ah, pure un anno ci siamo rivisti, a me pare che ci canisciamo, spettacolo, o ancora non mi siete ancora canisciuti, sempre semplici, ma ho avuto proprio una matalata, e sempre su corna pezzotto, a che vuoi un turno? ci stiamo andando andando, ci stiamo andando andando, allora, a questo, a questo, cermetta, e quando si aprita, si può che si aprita, ma non ho ancora imparato di essere un po' più eppure ho stato sempre schiappato come ve l'ha passato questa mandagna? la mandagna è pomoda di te ma state sempre vicino a quell'orto mia tutto ci hanno lo fatto poi io così la manestra e la facendo un crispa proprio all'udella ehi abbassa questa coccia che io te la andrò ehi ma non sbaglio se tu cagnato per i lavori la voca è stata a vuoi sembrata la coppia più bella del mondo ehi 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 ecco ehi ehi volete mangiare? ehi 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 ehi